Musica Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo fantastico gioco Io sono Madosca Gamer e oggi siamo su Escape 2 Mi hanno detto che questo gioco fa spaventare abbastanza tanto ma devo vedere io con i miei stessi occhi Insieme a voi Iniziamo subito la nostra partita Io non so neanche che cosa dovremmo fare C'è ragazzi E che cazzo Che cazzo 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 C'è un new game Vaffanculo non mi arrendo Ah cioè io mi metto qua sotto in fondo perché c'è una cosa brutta che spunta da là Ma fa che non spunti Fa No no sta spuntando Dov'è No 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 é che cazzo Vaffanculo Dovrei sopravvivere per un minuto almeno Ma come cazzo faccio che ce ne stanno quanto la briscola Qua non posso neanche correre ragazzi E' impossibile No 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 vai dritto vai dritto vai dritto Qua è la strada chiusa Qua è la strada chiusa Dè che siamo già a un minuto Siamo già a un minuto Siamo già a un minuto Si è bloccato là quello ragazzi Non sto venendo verso di qua Che bello Dai che un minuto E vai che cosa è successo Cosa è successo Ho vinto Ho vinto cazzo ragazzi Tempo record Si Proviamoci un'altra volta Devo sopravvivere per almeno un minuto ragazzi Dai che ce la facciamo Quello là non ce la farà con me E che cazzo Vaffanculo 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 Ok ragazzi La spunta uno Quello è Johnny Allora Johnny Tu stai fermo Là Io me ne vado per di qua E che cazzo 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 Ci sono riuscito per botta di culo ragazzi La prima volta Ma comunque sia carino come gioco Non ci possiamo lamentare Comunque sia ragazzi Grazie se avete visualizzato il video Anche se è durato così poco Mettete un mi piace qui E sulla pagina di Facebook Che trovate sotto nella descrizione Commentate e condividete il video a bestia Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi E noi ci rivedremo Alla prossima Bella ragazzi Mamma mia Sono un maestronato Guardate Guardate quanto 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 Prendi sto pallone di qua Perfetto Mamma mia Mamma mia Che Che